Solo la dugout, fino a 10.000 euro di supervalutazione del tuo usato, promozione riservata su numero limitato di vetture presenti in concessionaria e fino a assormento scorte, fino a 5.000 euro su classe A e classe B, fino a 10.000 euro su classe C Berlina. La Scrofetta e il Mappatella Beach, costi d'acqua della città in bianco e nero, torrenti e fiumi talmente limpidi da spingere i ragazzi più indomiti a tuffarsi nell'azzurro di un mare sognato e creato in periferia, lì di immaginari ma osi reali, trasformati oggi in discarica a cielo aperto. Dopo avervi documentato lo stato di degrado in cui versano le sponde del penestrelle sia sul lato di via Zigarelli, Cupamacchia, che sul vessante di via Palombi, Parco Santospirito e Manganelli, vi proponiamo lo scenario offerto dalle rive della Scrofetta e il corso d'acqua che attraversa le campagne a ridosso di Contrada, Moretta e Piccarelli. Le sponde una volta occupate da giovani natanti dell'epoca, poveri ma belli, in cerca di refrigerio ed emozioni o pescatori che affilavano gli ami a caccia di trotti, sono state invase fino a essere sommesse da rifiuti di ogni genere, bustoni di immondizie ingombranti che rappresentano un pugno nell'occhio per il paesaggio dell'ex isola di periferia, ma anche una minaccia per le coltivazioni stritolate dai veleni come i noccellete e gli alberi da frutta. Pensare che a Contrada Scrofetta qualcuno aveva deciso di rinfrescare il cuore verde e rilanciare la zona, attrezzando un centro sportivo con un campo da golf come fiore all'occhiello, investimenti e progetti che devono fare conti con l'inciviltà di chi lancia i rifiuti dai ponti o scarica veleni senza pietà, solo con il gusto e lo scopo di liberarsi al più presto dell'immondizia di troppo che pesa di più, probabilmente con l'avvento della raccolta differenziata.